è un grandissimo piacere essere qui questa sera tornare in molise con la mia musica con le mie canzoni e io ho cominciato a scrivere canzoni perché per un motivo strano perché fino all'età di 25 anni non sono riuscito a prendere la patente voi direte che cosa c'entra questo prendevo l'autobus la metropolitana a roma e quello che facevo era osservare le persone intorno a me prendere appunti su un taccuino e trasformare queste piccole intuizioni nelle mie prime composizioni musicali e quindi quella che vi faccio ascoltare adesso è una delle primissime canzoni che ho scritto e che parla se vogliamo anche di questa terra e di chi è costretto magari per questioni di studio a lasciare le proprie radici si intitola studentessa universitaria studentessa universitaria triste solitaria nella tua stanzetta umida ripasso bene la lezione di filosofia e la mattina sei giacchina sulla scrivania e la sera ti ritrovi a fissare il soffitto i soldi per pagare l'affitto te li manda papà ricordi la corriera che passava lenta sotto il solo arroventato di sicilia fichi d'india che crescevano disordinate bordi delle strade l'ucerto le impazzite le poche case ripensi a quel profumo dolce di paese pane caldo e pomeriggi torri nella piazza la domenica il mare sconfinato che si spalancava dal terrazzo della tua camera da letto ripensi alle salite in bicicletta per raggiungere il cadavere di una capretta il tabernacolo della madonna in cima la montagna che emozione tutte le candele accese di un paese in processione gocce di sudore sulla fronte odore di sapone di marsiglia di lenzuola fresche per l'estate gli occhi neri di una donna ferma sulle scale gli occhi di tua madre studentessa universitaria triste solitaria nella tua stanzetta umida ripassi bene la lezione di filosofia e la mattina sei giacchina sulla scrivania e la sera ti ritrovi a fissare il soffitto i soldi per pagare l'affitto te li manda papà studentessa chiusa nella metropolitana devi scendere nella prossima è la tua fermata sotto braccio libri fotocoppie punti sottolineati ed un libretto dove collezioni voti degli esami questa vita fatta di lezioni professori assenti file chilometriche per fare i documenti prendere un bel trenta per sentirsi più felici ma sole senza i tuoi amici carmelo sta a milano in facoltà di economia fabiana e sarà lettere indirizzo archeologia poi c'è concetta sta per oggi a studia da veterinaria giurisprudenza invece la velaria e marco spaccia cocaina un giorno lo metteranno dentro il tuo ragazzo studia architettura adesso passa il tempo dando il resto dalla cassa di un supermercato in centro studentessa universitaria triste solitaria nella tua stanzetta umida ripassi bene la lezione di filosofia e la mattina sei giacchina sulla scrivania e la sera ti ritrovi a fissare il soffitto i soldi per pagare l'affitto te li manda papà studentessa universitaria sfiori la tua pancia dentro c'è una bella novità che a primavera nascerà per farti compagnia la vita non è dentro un libro di filosofia e la sera ti ritrovi a pensare al futuro e ti sembra più vicina la tua felicità grazie